E' veramente cosa buona e giusta, nostro dovere è fonte di salvezza. Rende le grazie sempre in ogni luogo, a te Signore Padre Santo, di ogni potente ed eterno per Cristo nostro Signore. Contempliamo ormai i vicini giorni della Sua Pasqua di morte e di risurrezione, nei quali è sconfitta la superbia dell'antico avversario. E' celebrato il mistero della nostra redenzione. Per questo grande mistero le schiere degli angeli adorano la Tua gloria e per l'eternità si aglietano al Tuo cospetto. Al loro canto concedi, oh Signore, Che si uniscano le nostre voci nell'inno di lode.